Voglio dimenticarla. Voglio strappare la sua immagine dalla mia anima. Voglio discendere dentro me stessa come un fuoco divoratore. E ogni pensiero che ho di lui sarà bruciato. Solo così potrò essere salvo. Potrò salvare me stessa. Me stessa? Che cos'è questo mio me? Meschinità e miseria. Non era un ingannatore. Non aveva idea di quello che può soffrire una donna. Se l'avesse avuto non mi avrebbe lasciato. Era un uomo, bastava a se stesso. E questo dovrebbe bastarti come consolazione. Sì, perché il dolore di adesso è la prova di quanto sono stata felice. E di cosa ti lamenti allora? Che un uomo non è una donna? Non così felice come lei quando è felice? Non così infelice come lei quando è sconfinatamente infelice? Voglio odiarlo! Voglio intrecciare una corona di maledizioni. E per ogni volta che mi baciò, io dirò che tu sia maledetto. E per ogni volta che mi strinse tra le braccia, io dirò che tu sia maledetto 10 volte. E per ogni volta che giurò di amarmi, io giurerò di odiarlo. Questa sarà la mia attività, il mio lavoro. Io mi ci consacro. Io lo voglio odiare. E non sarò più in debito con lui se lo odio. Di cosa si nutre il mio odio? Se non del mio amore per lui. Mi ingannò. Mi fece promesse. No. Non chiese la mia mano. Mi porse la sua. E io la presi. Non ero sua. Non era mio. E se non lo era, ero perciò meno sua. Non dovrei essere fiera. Dovrei costringerlo entro le meschine leggi che valgono per gli uomini comuni. No, io voglio essere fiera. Lui era il più grande di tutti gli dèi e lo onorerò proprio così, annientandolo. Voglio amarlo perché mi appartenne e amarlo perché mi lasciò. Io non posso pensare a lui, io sento un'indicibile angoscia. E dovrei temere questa angoscia? Non è il segno della sua venuta? Se potessi ricordarlo senza questa angoscia, di certo non lo ricorderei. Viene, impone il silenzio. Domina gli spiriti che vogliono strapparmi a lui. Io sono suo. In lui, beata.